Ciao a tutti, oggi siamo qui per vedere una tastiera di Cherry. Cherry è nota soprattutto in ambito gaming per essere la produttrice dei Cherry MX, ovvero gli switch che vanno a porsi dietro i tasti delle tastiere meccaniche. Tastiere meccaniche, per chi non lo sapesse, stanno diventando sempre più popolari appunto per l'ambito gaming, che offrono delle prestazioni e qualcosa di diverso rispetto alle tastiere tradizionali a membrana che solitamente si usa a comprare, diciamo, nella stragrande maggioranza. Però appunto Cherry è arrivata sul mercato italiano presentando le sue soluzioni di mouse e tastiere, e tra queste tastiere ce n'erano due in particolare che implementavano i CRMX rossi. Una, diciamo, low budget, era intorno ai 60 euro se non erro, e poi abbiamo la Cherry MX Board 6.0, che si tratta di una tastiera con CRMX rossi. Ha un costo abbastanza importante, si parla di 200 euro, ma qualità e materiali veramente pregiati ed elevati. Andiamola quindi a vedere, partiamo un attimo dalla confezione. La confezione, vedete, è questa scatola, quindi abbastanza contenuta nelle dimensioni. Al suo interno contiene questa scatola rossa che riporta il logo, e all'interno troviamo sostanzialmente la tastiera avvolta in questo panno in microfibra e poco altro, diciamo. Ecco, c'era anche ovviamente la sua plastica protettiva e c'era un librettino di istruzioni abbastanza semplice, ecco. Però andiamo a vedere la tastiera. La tastiera, come vi dicevo, veramente bella da vedere e anche da toccare. Partiamo da il poggiapolsi che non è è abbastanza diverso rispetto a quello che magari siete abituati a trovare in giro. Innanzitutto per la gomma veramente antiscivolo, bella da toccare, e poi vedete qua dietro questa placca in metallo che serve sostanzialmente non ad incastrarsi ma a fare da aggancio, perché all'interno, qua sotto dove c'è la tastiera, ci sono due magneti che quindi permettono l'aggancio del poggiapolsi in veramente pochissimo tempo, e funziona veramente bene. Una volta che ce l'avete sul tavolo, raramente, cioè almeno a me quasi mai mi è capitato che magari spostando la tastiera si sganciasse il poggiapolsi, però anche se dovesse, come vedete, ci mette veramente un attimo a tornare in posizione. Quindi poggiapolsi visto, andiamo a vedere la tastiera fatta anche questa molto bene. La parte superiore, diciamo quella visibile, è fatta tutta in alluminio satinato, e la parte inferiore invece è in plastica. Come vedete, retroilluminazione rossa e blu elettrico. Nella parte sottostante vedete i due piedini, ok, ci sono i gommini, e poi, come vi dicevo, qua sotto abbiamo i due magneti che servono per agganciare il poggiapolsi. Andiamo un attimo a vedere più nel particolare alcune particolarità di questa tastiera per quanto riguarda la retroilluminazione e anche alcuni tasti, diciamo, abbinati agli F1, F12, eccetera. Ok, andiamo quindi a vederli. Dal vivo rende veramente tanto, e sono sicuro che in video non si riuscirà ad apprezzarlo. Retroilluminazione veramente precisa, non ci sono punti, diciamo, dove i tasti sembrano poco illuminati. Chiaramente i simbolini sotto, ad esempio i numeri, non hanno la stessa brillantezza dei numeri stessi, però comunque sono illuminati. Ha delle particolarità questa tastiera e questa illuminazione. Innanzitutto, come avviene spesso, l'illuminazione è switchabile, nel senso che è regolabile in intensità e ovviamente può essere anche spenta. Come vedete, rimangono accesi i LED blu che indicano alcune funzioni della tastiera, però la luminosità può essere spenta o accesa. Può essere regolata con l'intensità con i tasti dall'F5 all'F8. Diciamo che
qua l'F7 e l'F8 l'ho trovato abbastanza utile, l'F5 e l'F6 diciamo un po' meno, nel senso che l'F7 e l'F8 si vede subito che la luminosità cambia, ok? L'F5 e l'F6 invece è una regolazione proprio da precisini, se vogliamo, ok? Perché è fatta per regolarla proprio al millesimo, se così si potesse dire. E qua invece F1 e F3 abbiamo i tasti relativi alla regolazione del volume del computer. Chi ha l'occhio attento avrà sicuramente notato una cosa di questa tastiera, che il layout dei tasti non è quello italiano. Attualmente infatti la tastiera è venduta con questo layout, ok? Non c'è per il momento la disponibilità o la prevista disponibilità del layout italiano. Questo vuol dire cosa sostanzialmente? Che alcuni pulsanti non ve li ritroverete dove siete soliti trovarli, tipo il maggiore e minore che solitamente sono qua, piuttosto che un po' tutti gli altri, diciamo, opzionali. Altra cosa su cui io un pochino sto facendo fatica è il tasto Enter, che come vedete è diviso, ok? Non è quello grosso ma è un po' più piccolo. Questo per segnalarvi questo piccolo aspetto. Ecco, una cosa che non vi ho detto: la tastiera è molto compatta, quindi facilmente posizionabile un po' su tutte le scrivanie. Mancano i tasti macro che solitamente hanno le tastiere gaming, specialmente magari quelle che costano un po' di più, come è il caso della board 6.0. E però ecco, vediamo cos'altro offre. Abbiamo qua il pulsante che io ho rinominato Cherry, ok, che serve sostanzialmente per attivare e disattivare il tasto di Windows. Chi non lo conosce, il tasto di Windows nelle tastiere gaming è disattivabile perché siccome in una posizione un po' critica, succede spesso che magari mentre si sta giocando lo si preme e si viene catapultati al desktop. Disattivandolo ovviamente questo non succede. Altra cosa a mio avviso carina, che appunto la diversa colorazione vi indica l'attivazione e disattivazione del tasto, e succede ovviamente soltanto su alcuni tipi di tasto, tipo l'FN, il num, quello del tastierino numerico, e il caps lock. E questo diciamo è una maniera secondo me molto rapida e molto visiva di farvi percepire cosa avete attivo, differente da altre tastiere che solitamente utilizzano i LED posti solitamente qua sopra. Altra cosa abbastanza carina che ho notato è ad esempio che le funzioni abbinate ai tasti F1 e F9 sono attivabili tramite la pressione della combinazione Fn e Ctrl, ok? Facendo così viene disattivato la funzione dell'Fn. Facendo così l'Fn è attivo, quindi io non andrò a utilizzare l'F1 bensì la funzione abbinata al tasto F1. Questa cosa l'ho trovata abbastanza comoda, piuttosto che il dover ricorrere continuamente all'Fn più il tasto, ok? Altre cose diciamo non ce ne sono. Spero ovviamente che si veda bene la retroluminosità. Ecco, una cosa particolare di questa tastiera è il leggero incasso presente in quest'area, ecco. Non è piano ma è un pochino scafato, è abbastanza gradevole anche questo come effetto. Altre cose diciamo importanti direi che non ce ne sono, per il resto è una tastiera abbastanza tradizionale. Non ho detto, è collegato tramite USB, il cavo è ricoperto in cordura, quindi per quanto riguarda alcune specifiche siamo veramente al top. Mancano ad esempio una grossa mancanza che secondo me sono i tasti per le macro, che onestamente per quanto mi riguarda non li uso, però sicuramente ci sono alcuni gamer che sono abituati ad usarla e dovendo spendere 200 euro per questa tastiera, ecco, era bene magari inserirne qualcuna. È tutto, alla prossima recensione.